Grazie E lì, lì, lì Le ragazze stanno uscendo, sono avvertite, devi organizzare Avanti, avanti, archi, archi, archi Metta la coppa in alto Grazie ragazzi! Viva, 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 viva Siamo noi, siamo noi I campioni vederà passiamo noi Siamo noi, avanti Davanti Ciro, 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 Ciro Presidente, prende la coppa Presidente Grandiosi Grazie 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 Grazie